è l'84esima edizione che, come è stato detto, di tutto e di più, cioè dal mondo della pesca al sociale, al volontariato, alla cultura, alla storia, alle nostre tradizioni. E oggi, appunto, partendo da qua, la conferenza stampa, proprio per dare ancora più peso, più forza a questa 84esima edizione, che ne andiamo fieri ovviamente, e dunque come una delle meraviglie, dei 100 meraviglie d'Italia, come manifestazione era giusto e doveroso dare il giusto peso a questa manifestazione, a questo evento. La Proloco si cura di Chioggia Sottomarina insieme con tante le altre associazioni, danno sicuramente un grosso contributo e dunque noi siamo fieri di avere con noi al nostro fianco a questo evento, e come tanti altri eventi che la Proloco si mette sempre in prima fila, ad essere partnership, diciamo così, nella gestione delle varie realtà dell'organizzazione. Dunque un plauso alla Proloco e ovviamente a tutto il mondo del volontariato, di tanti ragazzi giovani che poi dopo si metteranno a disposizione dei vari stand proprio per allietare e servire poi tutti i turisti, tutti coloro che vorranno venire alla Sagra del Pesce. Il piano di azione messo in campo dall'Unione Europea ci ha visto l'altro giorno proprio manifestare a fianco delle marinerie di tutta Italia che portano avanti appunto il problema della pesca a strascico imposto appunto dall'Unione Europea. Bene la sostenibilità ambientale, ma ci deve essere anche una sostenibilità economica e sociale. Non possiamo permetterci di perdere appunto queste forze di gestione per dare spazio poi dopo non si sa cosa. Si parla di cibi sintetici piuttosto che prodotti che comunque non di dubbia provenienza. Noi vogliamo mangiare sano, vogliamo mangiare pulito, ovviamente l'attenzione all'ambiente, ma ovviamente ci deve essere una sostenibilità di peso per i lavoratori e l'aspetto economico-sociale deve essere in primis. 84 anni che la Sagra del Pesce viene fatta, un bel compleanno, un bel traguardo, e sì, promozione del prodotto ittico, un prodotto ittico che arriva dal duro lavoro dei nostri pescatori che dobbiamo difendere senza se e senza ma dalle regole che vogliono imporre l'Europa, no? L'Europa degli insetti, noi rispondiamo con la Sagra del Pesce a Chioggia, con ottimo prodotto ittico. Quindi diciamo un'occasione per far conoscere la nostra città, le potenzialità di una città meravigliosa che è quella di Chioggia, ovviamente chiese, musei, centro storico, spiagge, agricoltura, laguna, fiumi, abbiamo tutto, non manca nulla, manca solo la montagna a Chioggia. Però ripeto, è una sagra meravigliosa, 6 stand, 2 baccari invece che ovviamente proporranno il loro prodotto, le ostriche e anche i fasolari, quindi prodotto nostro, nostrano, che è questa veramente che fa la differenza della nostra Sagra del Pesce. Se siamo arrivati a 84 anni di sagra vuol dire che c'è l'amore in primis per la propria città, l'amore ovviamente per il prodotto ittico nostro e poi ovviamente l'amore per tanta gente che verrà nella nostra splendida città a gustare di piatti tipici meravigliosi. Dal 7 al 16 luglio in Corso del Popolo a Chioggia e poi c'è anche qualche bel progetto dietro questa Sagra del Pesce che riguarda l'inclusività. Noi siamo un'amministrazione molto sensibile a questa tematica e su questo ovviamente continueremo su questa strada, insomma. C'è una nostra piaga che stiamo cercando ovviamente di risolvere, che risolveremo credo nel giro di un anno, potremo dare risposte importanti, sono i parcheggi. Quindi abbiamo riservato, grazie alla collaborazione con l'autorità portuale di Venezia e Chioggia, abbiamo tutta la zona di Val d'Ario, una zona del porto nuovo, diciamo, libera, dove la gente potrà arrivare comodamente, parcheggiare le auto, poi avremo delle navette gratuite che porteranno comodamente, diciamo, la gente nel pieno centro storico di Chioggia, in Campo Marconi. 1 minuto e mezzo a piedi e sono arrivati in piazza.